Un po' di gnocca ogni tanto questo qua, meno male, mi hai salvato se no lo chiamo io. Se lo collo io, tu puoi dimorare? Mi hai salvato perché lo chiamo io, meno male. Chiamo con Damasceno. No, volevo fare il Resulino. Lo chiamo con Damasceno. Passo 10, ma ho proprio la notura. Allora, mi chiami. No, il Resulino. No, io solo qui faccio solo tolto. No, io faccio solo tolto. No, io faccio solo tolto e ti metti nei cassini. Se faccio solo tolto e ti metto. O faccio il Resulino e faccio il Resulino. Ne faccio il Resulino. Grazie.